Una buona serata a tutti i nostri telespettatori, ben ritrovati e benvenuti a questa puntata di TV7 Match. È una puntata come sempre organizzata su più argomenti, alcuni li abbiamo già affrontati, Ermanno, e iniziamo proprio con uno di questi temi di cui parliamo con una certa, come dire, con una certa ricorrenza, e cioè i problemi legati al MOSE. Direi che più che come ricorrenza una certa preoccupazione, perché non è tanto il tema quanto il problema che Venezia sta affondando. Nonostante tutti i tentativi maldestri di salvarla, e diciamo che questo non succedeva nei secoli scorsi, succede adesso, Venezia è ancora ad alto rischio e non si pensa a sistemare sufficientemente la problematica. La problematica a Venezia è in mezzo all'acqua. Nei tempi, diciamo, recenti, la costruzione del canale di Petroli piuttosto che tutte le attività che sono state fatte in laguna hanno fatto sì, soprattutto l'affondamento delle bocche di porto, hanno fatto sì che purtroppo Venezia è ad alto rischio. È stato fatto il MOSE, noi non ce l'abbiamo col MOSE, lo diciamo ai nostri telespettatori. Se il MOSE funzionasse saremmo le persone più felici, però scientificamente e alla visione dei fatti il MOSE in questo momento non serve a nulla, anzi diventerà, e l'argomento di cui parliamo adesso, diventerà ancora più problematico. Questo, diciamo, brano della trasmissione è per informare la pericolosità a cui va incontro Venezia, e quindi con noi abbiamo due, diciamo, persone che ci possono aiutare a far capire ai nostri telespettatori a che punto siamo e che è urgente un provvedimento politico per sistemare tecnicamente l'allagamento della laguna e di Venezia. Certo, presentiamo gli ospiti che ci accompagnano in questa prima parte della trasmissione. Ringrazio per essere qua in studio con noi l'ingegner Vincenzo Di Tella. Buonasera ingegnere. Buonasera a voi. Buonasera, grazie di essere tornato qua nei nostri studi. Ricordiamo ai telespettatori che l'ingegner Di Tella è un esperto di opere offshore, sono le opere che vengono realizzate in mare, in alto mare, come le piattaforme oceaniche e altre opere simili, ed è autore anche di un libro intitolato Il MOSE e la difesa di Venezia. Ecco qua che lo sta mostrando, ecco qua il libro che ormai è pubblicato già da qualche anno. E in collegamento, ringrazio per la disponibilità, abbiamo l'avvocato Marco Sitran. Buonasera avvocato Sitran. Buonasera a tutti. Buonasera a lei. Grazie. È un autonomista veneziano che segue ovviamente da vicino, ed è un veneziano ovviamente, e segue da vicino appunto le problematiche, le vicende appunto di Venezia. Allora Ermanno, ci ritroviamo ad affrontare il problema MOSE, un'opera che continua a presentare peraltro problematiche nuove. C'erano problematiche che abbiamo già previsto, prevedibili, oggi si concretano su delle operazioni che sono difficilmente praticabili, perché il MOSE chiaramente è un'opera che va manutenzionata costantemente, perché è un'opera mobile, molto mobile, perché sono delle paratoie galleggianti e quindi con le onde, con la corrente eccetera si muovono, sono messe su cerniere che peraltro sono saldate e quindi hanno problematiche con l'acqua salata, e poi ci sono tutte altre problematiche. Diciamo, ci sono delle gallerie, sono state costruite, le fondamenta del MOSE sono in cemento. Quanto durerà quel cemento? Ma quello che è di attualità oggi, in questo momento, è quanto costerà e se è possibile manutenzionare il MOSE. Cosa vuol dire?
Vuol dire che come noi abbiamo la nostra automobile che periodicamente dobbiamo andare a far vedere perché chiaramente i meccanismi si logorano e quindi vanno sostituiti o quantomeno riparati o controllati, la stessa cosa avviene anche per il MOSE. Le paratoie devono essere sostituite secondo una previsione che naturalmente all'epoca della progettazione aveva un costo, oggi invece risulta che il costo è cresciuto di molto e quindi ricade su quella che è la manutenzione, quindi i costi di gestione di questa opera, che comunque bisogna farla, comunque in quanto tempo bisogna farla e comunque quanto costerà. Ecco, di questo ne parliamo con i nostri ospiti, ma soprattutto partiamo con il primo contributo, così cerchiamo di aprire un po' la visione ai nostri telespettatori di quello che è la sostanza MOSE. Poi su questa entreremo con i contributi. La messa in funzione del MOSE ha un costo significativo. Ogni sollevamento costa circa 200-250 mila euro. Un costo che comprende l'energia elettrica necessaria, il personale tecnico operativo e il sistema di sorveglianza delle bocche di porto. Se le paratoie rimangono alzate per lunghi periodi, i costi possono aumentare ulteriormente. Ad esempio, un'operazione di 4 giorni consecutivi può superare anche gli 800.000 euro. Nel 2023, con la soglia di innalzamento del MOSE che era fissata a 120 cm, il MOSE si è alzato 32 volte. Ma ci si è accorti che a questi livelli di marea Venezia andava comunque in buona parte sotto acqua e allora si è deciso di abbassare questa soglia a 110 cm. Se questo livello fosse stato introdotto già nel 2023, le paratoie si sarebbero sollevate 6 volte di più, cioè 192 volte in un anno, con un costo di circa 40 milioni di euro. Ma oltre ai costi operativi, la manutenzione annuale del MOSE incide per almeno altri 70 milioni di euro, inclusi interventi strutturali, il personale e anche qui le spese energetiche. La manutenzione ordinaria delle paratoie è già onerosa, ma i danni causati dalla corrosione e dai difetti di progettazione comportano anche interventi straordinari con costi che vanno a sommarsi a quelli previsti inizialmente. Ogni paratoia inoltre pesa decine di tonnellate ed è ancorata al fondale. Questo rende le operazioni di manutenzione complesse, richiedono il sollevamento della paratoia con attrezzature speciali, la sostituzione della paratoia in attesa di riposizionare quella revisionata. Ma le paratoie sono 78. Se le operazioni si svolgono in modo sequenziale e senza interruzioni, completare la manutenzione ordinaria di tutte le paratoie potrebbe richiedere comunque fino a 4-5 anni di tempo, ma in caso di manutenzioni straordinarie i tempi si allungano ulteriormente e aumentano anche i costi. Durante la progettazione del MOSE i costi di manutenzione annuali sono stati evidentemente sottostimati e non è ancora chiaro chi debba finanziare la manutenzione a lungo termine. Sebbene il sistema sia stato efficace nel proteggere Venezia in varie occasioni, i costi elevati e la manutenzione del sistema sollevano interrogativi sulla sua sostenibilità economica e la sua efficacia a lungo termine. Prego, professor Di Tella. Allora, questo MOSE non costa soltanto 7 miliardi quanto è stato investito fino adesso, ma continuerà a costare cifre enormi e allora ci domandiamo se non conviene, visto la proposta che abbiamo fatto la volta scorsa, togliere queste paratoie, sostituirle con paratoie più dinamiche e meno problematiche di queste paratoie che sono state messe a suo tempo. Prego. Questo è un problema che abbiamo già affrontato, no? Sì. E il discorso però è abbastanza complesso perché le scelte che sono state fatte, purtroppo, presentano già una situazione cristallizzata che pone dei vincoli a possibili alternative, no? L'altra volta avevo accennato che noi ci stiamo un po' lavorando su questo argomento per vedere come si può, utilizzando
tutto quello che è possibile utilizzare di quello esistente, cambiare questo sistema di paratoie e renderlo più semplice, sicuro, affidabile e soprattutto con manutenzione che sia di un altro ordine di grandezza, ma soprattutto che nel momento in cui vengono installati incominciano a funzionare in maniera corretta. Noi dobbiamo dire che ormai sono state installate da tanti anni, no? E da 2 anni hanno cominciato a funzionare, però ancora non c'è il sistema di controllo automatico delle paratoie. Oggi per farle alzare, per quello poi ci sono i costi che avete accennato, no? Ci vogliono un gruppo di 80 persone, 80-100 persone per attivare le paratoie, perché non hanno un sistema di controllo. Quindi per diciamo, spiazzare l'acqua di zavorra, quindi far alzare le paratoie, bisogna che ci sia per ogni paratoia un operatore che manovra la valvola per far controllare quanta aria viene messa dentro e quindi portarla in condizione di lavoro. Ora, questo a distanza di decenni dall'inizio della costruzione, dell'installazione e tutto quanto, non avere ancora installato un sistema di controllo è un fatto che preoccupa. Ma preoccupa per... Però diciamo ai nostri telespettatori che era previsto un sistema di controllo con computer, quindi sì. Adesso che dicono collaudiamo il MOSE senza un sistema di controllo, che senso ha? Prego. Il discorso del controllo è ancora un altro aspetto che poi vediamo. Intanto dobbiamo dire che non essendoci questo sistema, io mi pongo il problema, perché poi bisogna anche dire questo, che da un certo punto in poi è stato posto anche un po' una segretezza su tutto quello che sta succedendo, perché mentre nel passato diciamo, abbiamo avuto dei rapporti dove si è potuto vedere cosa succedeva all'interno, eccetera, da un certo punto in poi queste notizie non sono più trapelate, anzi adesso è stato detto, è uscito su alcuni giornali, che chi lavora per il MOSE deve sottoscrivere un accordo di segretezza, cioè non può divulgare quello che scopre, quello che sta facendo. E quindi è difficile capire questo. Per esempio, sul discorso dell'azionamento delle paratoie, non si capisce perché il sistema non funziona. Non si capisce, perché per funzionare diciamo, ci sono 2 aspetti fondamentali. Un altro che prima che gli strumenti che sono stati messi per determinare la posizione angolare della paratoia funzionino e ci sono dei seri dubbi che gli strumenti che sono stati messi funzionino, perché la situazione nei tunnel è veramente molto precaria. Ci sono delle foto che magari poi dopo possiamo vedere. Nel tunnel che dovrebbe essere a pressione atmosferica ma con aria condizionata, cioè c'è un'aria salmastra che corrode tutto. Ecco, lì vedete cosa è stato fatto 3 anni fa ormai. Le foto sono del 2018. Del 2018, quindi diciamo che sono 7 anni. 7 anni fa la situazione era già quella che si vede in queste foto. Ora, e quindi probabilmente sono i sensori che non funzionano, ma i sensori si possono anche sostituire, magari comprare quelli più adatti a un ambiente così, ma quello che a me preoccupa, perché non si sa, perché questo non si sa, è che probabilmente il sistema di controllo per poter funzionare bisogna sapere come funzionano le paratoie in condizioni di moto ondoso, e questo purtroppo dai documenti di progetto non si sa, perché quello che è stato fatto a Volta Barozzo, perché tutto il progetto è basato su prove in vasca fatte a Volta Barozzo qui a Padova, quello che è stato fatto non ha nessun valore scientifico, quindi ad oggi noi non sappiamo come le paratoie si muovono col moto ondoso. E quindi probabilmente chi deve fare il sistema di controllo dice: ma come faccio a controllare? Cioè, sì. C'è il problema della risonanza o non c'è? Perché se è un problema della risonanza, a prescindere dal fatto che ci possono essere dei problemi per cui poi le paratoie vanno in contatto, eccetera, quindi si possono anche scardinare, ma soprattutto si pone il problema di come, diciamo, trattare i dati che vengono dai sistemi di controllo, dagli strumenti, per poter poi dare il comando per dire quanta aria bisogna mettere in ogni paratoia.
e questo in funzione del dislivello di marea che cresce e decresce. Quindi questo si è un va a problema braccio, serio. si gestisce il MOSE a braccia così, tanto Sì, per... a mano, cioè ci sono degli operatori che sono lì, che stanno lì, guardano, vedono se funziona, tra ma l'altro non devono si sa. essere in preallerta, quindi bisogna pagarli il preavviso, cioè questi qui devono essere disponibili, che nel momento in cui c'è la previsione che si arriva a 110, 120 eccetera, devono andare lì e azionare il sistema. Quindi c'è anche un problema i costi di queste persone, evidentemente è consistente, perché una persona che deve essere disponibile a chiamata deve essere pagato, Certo. Cioè, non è che quello lì fa altre cose e poi lascia quello che sta facendo per tornare lì ad azionare le paratoie. Certo. E quindi questo è un problema molto serio di cui però non se ne parla. Io vorrei chiedere agli responsabili perché il sistema di controllo ancora adesso, a distanza di anni, non funziona e ogni volta ci sono delle persone che devono andare ad azionare le valvole per andare a controllare l'aria compressa che viene messa dentro. Certo. E questo è un problema serio. Marco Citran, a lei un commento, perché c'è questo silenzio da parte delle autorità, perché stiamo denunciando dei fatti che non sono opinioni, sono fatti concreti con dei tecnici che sono ad alto livello, che non stanno facendo una mera critica, ma stanno dicendo attenzione, c'è un rischio che il MOSE non serva a nulla e c'è perfino la possibilità probabilmente di aggiustarlo, ma non solo, ma i costi di manutenzione a lungo termine costeranno quanto forse il rifacimento del MOSE. Prego. Siamo in Italia, si vive sempre alla giornata anche per le grandi opere. Ora io non ricordo chi mise la prima pietra in questa opera faraonica, se Berlusconi o Prodi con Di Pietro. Berlusconi. Ecco, fu Berlusconi esattamente, e quindi come adesso si vorrebbe fare con lo stretto di Messina, si vuole portare avanti il cantiere, cantierizzare le opere per avere ovviamente tanto lavoro e anche per un ritorno elettorale. Questo è un classico modus operandi all'italiana che ovviamente non va bene, perché poi ci sono i rischi di corruzione, concussione e di mala gestione. Qual è il problema? Il problema lo sappiamo tutti, il MOSE è un modulo sperimentale, non è mai stato collaudato e i problemi erano già presenti sin da subito. È chiaro che già anche 20 anni fa c'erano delle alternative a questi progetti che non sono state volute essere prese in considerazione. La manutenzione è estremamente costosa. Rossetto, il nuovo presidente dell'Autorità per la Laguna, che subentra nei poteri al commissario straordinario Elisabetta Spitz, ha rilasciato anche una dichiarazione poco tempo fa dicendo che la manutenzione delle paratie e delle paratoie sarà ogni 10 anni per problemi tecnici e di soldi. Già la legge speciale finanzia per 5 milioni quest'anno la salvaguardia di Venezia, quindi possiamo immaginarci quella che può essere la previsione apocalittica nel futuro, anche in considerazione del fatto che la vita del MOSE è di circa 100 anni. Sappiamo anche da stime autorevoli, per esempio il professor Rinaldo citava che tra 60 anni Venezia marcirà per cause dovute all'innalzamento dei mari, e quindi già questa opera faraonica si può ritenere in buona approssimazione sorpassata, e quindi bisognerà sicuramente pensare a qualcos'altro, anche perché se le paratie rimangono in acqua e le paratie che sono state poste sott'acqua risalgono almeno a 10 anni fa, pensare di poter mantenere queste paratie, se ne possono mantenere 5, 6, 7 all'anno, sono in tutto 78 distribuite nelle 3 bocche di porto della laguna.
Fincantieri sta adesso lavorando su 3 porti per lavori ad alcune delle paratoie, mi pare che siano 3, però è chiaro che i costi sono esorbitanti, si parlerebbe per il ciclo completo della manutenzione delle 78 paratoie di 200 milioni e almeno 10-17 anni per completare il giro, quindi siamo davvero in una situazione piuttosto critica, anche perché se dovesse essere chiuse le bocche di porto per 180-190 giorni all'anno, con previsioni anche in aumento, vuol dire che insomma la laguna si trasformerebbe in uno stagno con tutti i problemi anche di salute pubblica che ne derivano. Che cosa fare? Secondo me lanciare un progetto internazionale per opere meno impattanti. Io non parlo dal punto di vista ambientale, è vero che si scelse il Mose proprio per questioni legate alla tutela del paesaggio, si alzano, stanno sott'acqua e quindi si alzano al momento opportuno, però i costi esorbitanti, anche il rischio dell'efficacia della tutela dalle acque alte di questa opera faraonica sono dubbi attualissimi. Quello che non mi sta bene, e continuiamo anche a dirlo noi come cittadini, è che tutto il futuro di Venezia è vittima della sua unicità e tutte le problematiche di Venezia vengono fatte da governi provvisori, da governi che durano quel che durano, ma la voce in capitolo ai cittadini non ce l'hanno mai, e quindi anche adesso ultimamente quel porto, la questione del waterfront, è il porto che vuole rivalutare l'assetto urbanistico senza ovviamente considerare anche la volontà dei cittadini e anche il comune, perché credo che sia anche necessario che nella salvaguardia di Venezia entri anche la voce dei cittadini. Questo purtroppo non avviene perché Venezia è governata da tante autorità, ma sicuramente non dai veneziani. E questo è il problema fondamentale, perché i veneziani hanno costruito Venezia e i veneziani hanno diritto di gestirla, perché non è una città qualsiasi, è una città dove bisogna vivere giorno per giorno, allora Venezia potrà essere non solo conservata ma anche migliorata, altrimenti chi abita fuori Venezia non capisce i problemi e allora si fa di tutta l'erba un fascio. Passiamo al secondo contributo. Il Mose, la manutenzione costa troppo. Con il nuovo anno è cambiata la governance del Mose di Venezia, il sistema di dighe mobili che deve difendere la città dall'acqua alta, ma non sono cambiati i problemi. Adesso al comando del sistema c'è l'architetto Roberto Rossetto, urbanista, nominato 7 mesi fa presidente dell'autorità per la laguna di Venezia, nuovo magistrato alle acque. Solo alla vigilia di Natale però ha ottenuto con un decreto del Consiglio dei Ministri i compiti, le funzioni e le risorse finanziarie che erano fino a quel momento del commissario straordinario Elisabetta Spitz, che è così cessata dall'incarico. Nella prima uscita pubblica Rossetto ha rilasciato un'intervista in cui ha dato un annuncio destinato a segnare il futuro dell'opera. La manutenzione delle singole paratoie non avverrà più ogni 5 anni come previsto dai progetti, ma raddoppierà a 10 anni per una questione di tempi tecnici e di soldi. Il Mose, lo ricordiamo, è costituito da 78 paratoie installate sul fondo della laguna, alle bocche di porto di 3 porti, dove ci sono 21 paratoie, a San Nicolò, dove ce ne sono 20, a Malamocco 19 e Chioggia 18. Si alzano quando la marea cresce oltre i 110 centimetri, tenendo all'asciutto buona parte del centro storico cittadino. Alcune sono in acqua da oltre 10 anni ed è cominciata la revisione delle prime 21, ma anche qui cambia tutto. Attualmente è in corso la manutenzione della prima schiera di 3 porti, con la gara che si era aggiudicata a Fincantieri, 20 milioni per
19 paratoie, ma si è capito che i conti non erano coerenti, lo stanziamento potrebbe bastare a completarne solo 6 o 7 di paratoie, per le restanti devono essere trovate le risorse per fare un'altra gara. Rossetto ha spiegato che un decreto ha revocato il partenariato proposto da Fincantieri per 10 anni. Chi si occuperà allora degli interventi? Il Consorzio Venezia Nuova si sta organizzando, in parte con le sue imprese, in parte con delle gare, e per questo intervento ci vorrà 1 anno e mezzo. Alla fine potremo definire una strategia della manutenzione non solo dei cassoni ma anche degli impianti, con un ciclo manutentivo che non sarà quindi di 5 anni ma di 10. I lavori a Treporti avrebbero infatti dimostrato che si può attendere, e questo aiuta ovviamente sia dal punto di vista strategico che economico. La decisione però getta ombre sulla tenuta del Mose, considerando che le 78 paratoie vanno smontate 2 alla volta e sostituite da quelle di riserva, vanno portate in un cantiere e ripulite, ritinteggiate e verificate, poi vengono rimesse sul fondo della laguna. Se per 6 paratoie servono 20 milioni di euro, per fare il primo giro di manutenzione ne servono ben più di 200 di milioni di euro, ma soprattutto occorre un tempo infinito, perché alla media di 6 all'anno serviranno 13 anni per ultimare i lavori. E quindi siamo a 2 miliardi e mezzo in 13 anni. Se il progetto suo, ingegnere Di Tella, era di 1 miliardo e mezzo, mi pare, per fare il Mose a modo suo, evidentemente converrebbe smontare questo un po' alla volta, e invece di aggiustare le paratoie, che comunque si romperanno di nuovo, dovranno essere manutenzionate, fare un impianto nuovo in maniera tale da poter essere gestito meglio e a costi più bassi. Prego, ingegnere. Sì, cioè, chiaramente qui c'è un discorso proprio di impostazione di questo progetto che nasce sbagliato, perché la scelta, a prescindere dal fatto di come sono orientate le paratoie, per cui poi hanno bisogno di un sistema di controllo che non c'è, e quindi c'è tutto, i problemi dei costi vengono in parte da lì, ma soprattutto è stata proprio la scelta tecnologica che è sbagliata, perché hanno voluto mettere sott'acqua impianti che invece sono adatti per la superficie, e quindi questo comporta un deterioramento in quell'ambiente, quindi con un'atmosfera altamente corrosiva, no? Abbiamo visto delle foto, magari poi le possiamo far vedere, che c'è veramente una seria preoccupazione per quello che c'è sotto, perché le paratoie, tutto sommato, essendo strutture in acciaio, eccetera, hanno il fouling, hanno i peocci, eccetera, però è un problema che si risolve, si puliscono, si sistemano e va giù. Però quello che preoccupa di più è quello che c'è sotto. Ecco, qui vedete cosa è stato trovato nei carter che avvolgono il sistema di tensionamento delle paratoie, perché le paratoie, per stare in posizione, sono tenute in piedi, tenute in posizione da un sistema di tensionamento. Quello è lo stelo di tensionamento e quello è il carter, come è ridotto il carter, praticamente una massa di ruggine. Sì. Ora, queste cose comportano dei costi enormi nella gestione di queste cose. Perché che cosa è successo? Hanno usato impianti adatti per la superficie messi sott'acqua in un'atmosfera corrosiva, e questo non va bene. Poteva funzionare se era acqua dolce. Ma anche se era acqua dolce, comunque poi c'è il problema quindi ci sono altri tipi di problemi. Quindi è proprio la scelta, una scelta tecnologica di impostazione sbagliata. Anche la presenza del tunnel. Il tunnel rende il sistema irreversibile, cioè una volta che è stato installato, ed è stato installato, non può essere rimosso. Quindi con l'innalzamento del livello del mare che si prevede nei prossimi 10-20 anni, noi andremo incontro a un incremento di acque alte, per cui il Mose dovrà essere sempre tenuto chiuso, con i problemi che prima accennava l'avvocato prima, no? Quindi è un problema che va posto proprio come impostazione diversa. E allora, noi a suo tempo cosa avevamo proposto? Avevamo proposto queste paratoie a gravità, che sono orientate in maniera opposta, cioè sono orientate verso il mare e non verso la laguna. Questo che significa? Significa che una volta che sono alzate,
poi le paratoie seguono il livello del mare, quindi non c'è bisogno di un sistema di controllo, perché una volta che lo portate su, poi il livello del mare che aumenta me le fa alzare e non ho bisogno di intervenire più. Quindi già questo è un grosso vantaggio. In più, queste paratoie erano previste di essere installate su un pontone sommergibile, anche questa è una tecnologia utilizzata ampiamente. Qui noi non abbiamo inventato nulla in quel progetto lì, abbiamo utilizzato tutta roba che esiste, soltanto che viene organizzata in maniera da risolvere il problema di Venezia, no? Quindi ponendo queste paratoie su questi pontoni sommergibili, quando io devo fare la manutenzione, io non ho bisogno di togliere una paratoia per volta, io alzo mezza bocca di porto con le sue 6-7 paratoie, le porto in galleggiamento, le porto in cantiere e faccio la manutenzione e nel giro di un mese le riporto giù. E questo è un vantaggio notevole. In più, ripeto, le paratoie a gravità, come è stato dimostrato dallo studio a suo tempo commissionato dal Comune di Venezia, la società francese Principia, è stato dimostrato che le paratoie a gravità non vanno in instabilità, hanno un comportamento dinamico che è perfettamente diciamo, calcolabile e quindi è progettabile, e quindi i rischi che ci sono per queste paratoie del Mose con le paratoie non ci sarebbero stati. Rischi dovuti al fatto che, ripeto, noi adesso, oggi, in base ai dati di progetto che abbiamo avuto modo di analizzare, non sappiamo come si muove in modo ondoso. Anzi, l'unica cosa che sappiamo è quello che ha fatto la società Principia, che ha visto che con le condizioni massime di progetto, ma non solo con le massime, ma anche con altezze d'onda che superano i 2,20 m, per le bocche di Malamocco, le paratoie diventano instabili. Certo. Diventano instabili significa che cominciano a oscillare in maniera incontrollata e possono andare in contrasto con le strutture di supporto e strappare le cerniere. Sì. Ora, questa è una cosa che andrebbe, noi nel libro che abbiamo scritto lo suggeriamo in maniera molto pressante, invece di dare consulenze in giro per vedere cosa dice l'esperto di corrosione, eccetera. Andrebbe fatto una design review da un ente di certificazione seria, faccio dei nomi, il Norsk Veritas, il Bureau Veritas, l'American Bureau, anche il RINA, però il RINA, che io sappia, non ha i mezzi per poter fare questi calcoli, e verificare se quello che è stato realizzato funziona, intanto che funziona, e poi mettere gli impianti in modo tale che con materiali adatti da non avere quei problemi che abbiamo visto, perché non è possibile mettere in mare, no, quegli steli, quella è una scelta proprio sbagliata. Questi sono steli di acciaio ad alta resistenza, però ricoperte con un film di nickel di 6 o 7 micron. Ora, quella roba lì, che va bene a terra, in un ambiente corrosivo è veramente un affronto al buonsenso, perché cosa succede? Succede che se c'è un graffio, oppure la stessa atmosfera corrosiva che c'è, invece il nickel, invece di proteggere l'acciaio, diventa quello che l'attacca, perché si forma pila tra il nickel e l'acciaio e quindi si vedono quelle scavature. Quelle lì non sono effetti di corrosione, quello è un effetto di corrosione galvanica dovuto proprio alla pila che si forma tra il nickel e l'acciaio. E quindi, per cui hanno previsto che deve essere protetto con del grasso, però ogni 3 mesi questo prescriveva, andava tolto il grasso, verificata le cose e poi rimesso il grasso. E capite che su 78 paratoie, 2 cerniere per ogni paratoio, sono il tempo, ma non solo il tempo, ma i costi, perché le persone che adatte a questa devono essere pagate, non è che questa cosa avviene gratis. Ma queste cose si sapevano già prima. Chi ha usato questo materiale per fare le cerniere? No, questa è ignoranza, carissimo professore, sì, questa appunto. è ignoranza grassa. Ma questo è un fault design, cioè in termini tecnici si chiama fault design, progetto sbagliato. certo. Io sott'acqua non metto, no, dell'acciaio ad alta resistenza protetto con 7 micron di nickel sopra, perché basta un graffio, basta qualsiasi cosa
che mi crea subito pila e si corrode. Abbiamo visto gli effetti. Certo, abbiamo già visto gli effetti e ancora diciamo che il MOSE sta funzionando pressappoco. Sì, ma sta funzionando per fortuna, io dico per fortuna, e tra l'altro io mi auguro che continui a funzionare, sì, perché quando sono state sollevate non c'è stata una situazione di mare come quella di progetto. Noi non abbiamo mai visto le paratoie oscillare per effetto delle onde. Sì, e quindi è stata una situazione molto favorevole, che ripeto, io mi auguro per i veneziani che continui anche in questa situazione, però quello che sappiamo è che se ci sono delle onde, quelle paratoie cominciano a oscillare e non sappiamo come si oscillano. Certo. Questo è un dato noi l'abbiamo documentato in questo libro, sì, e nessuno ci ha potuto smentire. Certamente, quindi il problema nasce a valle. C'è un altro fattore, che i supporti che tengono sulle paratoie stanno abbassandosi, certo, perché sì, già 5 anni fa erano scesi di 11 centimetri. E qui cosa vuol dire? Vuol dire che le paratoie quando si alzano copriranno meno, impediranno meno all'acqua di entrare. Prego. No, ma sì, tra l'altro, ripeto, sì, c'è stato questo, anche quello, dopo questi primi dati che sono usciti, che a Malamocco le basi erano sprofondavano di 3 centimetri all'anno, 3 all'anno. Poi non si è più saputo nulla, anche di questo, sì, non si sa. Sono passati 10 anni, sono già 30 centimetri. E cosa comporta? Comporta che aumenta la sezione delle bocche di porto, sì, e quindi aumentano il numero delle acque alte. Certo. Perché l'altra volta che ne abbiamo parlato, no, abbiamo visto che secondo le indicazioni del Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici le bocche di porto dovrebbero essere ridotte in dimensione ma anche in profondità, certo, e questo non è stato fatto per il MOSE. Il MOSE ha livellato le bocche di porto, quindi aumentando la sezione, quindi aumentando i raggi idraulici e quindi aumentando quello che è lo scambio mare-laguna. È per quello che, come si diceva prima, con maree di 1,10 m sul livello medio mare si sarebbero dovute alzare 170-180 volte all'anno. 180 volte all'anno, sì, certo. Questo ripeto, è proprio un errore di impostazione del progetto. Certo. Quindi diciamo che il progetto è sbagliato, che comunque in questo momento le paratoie possono tamponare degli eccessi di marea, però non è la soluzione adatta e non si sa quanto durerà. Lascio la parola a Marco Sitran. Prego. Sì, è chiaro che i problemi evidenti e riscontrati scientificamente sono assolutamente la corrosione galvanica, il problema della risonanza col moto ondoso, il fatto che i supporti delle paratoie si stanno abbassando e gli altissimi costi di manutenzione. Che fare? Il prossimo Consiglio Comunale tra qualche anno lo faranno sott'acqua, come è stato fatto alle Maldive qualche anno fa. Io spero davvero che sia ridata autonomia e voce in capitolo ai veneziani, perché finché il destino di Venezia dipende da fattori esterni politici in cui la corruzione e lo sappiamo, insomma, all'italiana galoppa, non si troveranno mai soluzioni alternative. Hanno scelto di fare il MOSE perché costava di più, quindi serviva a chi lo faceva, serviva al Consorzio Venezia Nuova, le imprese consorziate e quindi un sistema collaudato tutto italiano per sperperare denaro pubblico ed alimentare vicende corruttive. Quindi che cosa fare? Ci vorrebbe un'etica politica molto diversa di quella che noi stiamo vivendo purtroppo in questi anni.
Qual è la speranza? La speranza è che vadano in galera più persone, più amministratori di quelli che sono attualmente in circolazione per i danni che hanno fatto. È chiaro che poi alla fine pagheranno sempre i contribuenti, ma intanto Venezia sprofonda. Sprofonda perché 60 anni sono davvero pochi, magari noi non ci saremo più, ma per salvarla con un progetto alternativo e ribadisco con una grande, diciamo, con il grande concorso di idee, di tecnologie e di competenze del mondo, perché Venezia è una città unica al mondo, è vero che è patrimonio dell'umanità, ma è una città che andrebbe sicuramente attenzionata in modo del tutto diverso da quello che è stato fatto fino adesso. Sono 50 anni che noi proponiamo anche di avere voce in capitolo attraverso anche la stessa separazione del comune, perché ribadiamo, né Mestre né Venezia sono rappresentate. Finché questa è la situazione amministrativa, governati da autorità nazionali con un peso politico in terraferma, i veneziani che hanno fatto grande Venezia, scappando dalle invasioni barbariche, dai Longobardi, da Attila, dagli Urti, si sono rifugiati in laguna e con competenza, dedizione e sacrificio hanno realizzato la più grande opera urbanistica del mondo, se non altro in termini di bellezza. Ecco, ci vuole sicuramente un altro approccio politico e sicuramente anche un altro modello amministrativo per governare questa straordinaria città vittima della sua unicità. Grazie del vostro intervento. Io credo che torneremo di nuovo perché repetita iuvant, soprattutto nelle orecchie dei nostri telespettatori, che non si dimentichino che Venezia è gravemente a rischio e che non c'è la sensibilità politica per porre soluzione a questo problema che naturalmente non è stato risolto con il MOSE, addirittura è stato aggravato. Grazie del vostro intervento. Prego, ingegnere. Posso dire qualcosa? Cioè, quello che manca, è mancato e manca ancora nella gestione di questa cosa, è quello di affidarsi a un ente di certificazione. Nei progetti offshore, no? Quelli che io ho fatto per 40 anni, il progetto viene valutato da un ente esterno. Sì. È chiaro? Cioè, i progetti che facevamo noi dovevano avere l'approvazione di un registro, il NOSC-VEDAS, il Tecnomare, certamente. Sì, certo. E quindi praticamente non si iniziava la costruzione dell'opera se sui disegni, io l'ho detto un'infinità di volte e lo continuo a dire, non c'era il timbro del registro che diceva approved for construction, approvato per la costruzione. Questo progetto è stato approvato da un gruppo di incompetenti, perché dei documenti si evince l'incompetenza delle persone che hanno approvato questo progetto, e è andato avanti così. Cioè, e se non si cambia sistema e se si continua ad affidare il lavoro alle persone che hanno creato questi problemi, noi non ne veniamo fuori. Certo. Qui bisogna andare ad un ente di certificazione e fare un assessment di quel progetto e vedere se può continuare o no. Secondo me no, però ci vuole un ente terzo, qualificato, che faccia la situazione, faccia capire com'è la situazione. E non si può andare dal consulente per la corrosione all'alimentarista di Bologna nel gruppo degli esperti, un esperto di alimentazione. Sì. Cosa doveva studiare? I POC? Certo. Le cozze che sono attaccate alle paratie, alle paratoie, ovviamente, capire se sono buone da mangiare. Quindi, vabbè, volevo dire questo perché secondo me è importante che ci sia un cambio proprio nella gestione delle opere. È la responsabilità di chi lavora e la capacità di chi presta l'opera, e non deve essere quello che produce l'opera quello che poi la collauda, oppure che si prenda la responsabilità, perché chiaramente nessuno è critico nei confronti di se stesso. No, ma poi bisogna avere le competenze, perché noi, in questo libro noi abbiamo dimostrato che chi ha fatto le opere non ha proprio l'idea di cosa significa fare le prove sul modello. Sì. È scritto, nero su bianco, nessuno ci ha potuto querelare.
perché certo. questo è documentato. Certo. Bene, allora ci vediamo prossimamente sperando di avere buone notizie. Lo stiamo dicendo ai nostri telespettatori, ma spero che ci sia anche qualche politico veneto che si prenda cura di questa cosa, perché non è un problema di critica, è un problema di sostanza. Venezia ha bisogno di essere salvata e Venezia è a rischio irriducibile. Non è che il tempo magari qualcosa potrebbe succedere, no, perché più il tempo passa e peggio sarà per Venezia. Quindi purtroppo parliamo ai veneziani che si rimbocchino le maniche e che stiano attenti quando votano, perché fino adesso purtroppo la gestione è stata pessima. Grazie del vostro intervento. Grazie a voi, nostri telespettatori. Grazie a voi, buona serata. Grazie all'ingegnere Vincenzo Di Tella che è stato in studio con noi e grazie all'avvocato Marco Sitran in collegamento. Grazie veramente per i vostri interventi. Noi torneremo ovviamente a seguire, continueremo a seguire le vicende di Venezia e del Mose, di quest'opera che presenta purtroppo con estrema frequenza sempre delle problematiche nuove, e questa di allungare i tempi per la manutenzione, se così sarà, è sicuramente una soluzione tampone per evitare diciamo così, una manutenzione che evidentemente anche da un punto di vista tecnico non si riesce a fare nei tempi che erano stati preannunciati e previsti, però questo va a scapito chiaramente di quella che è la sicurezza dell'opera. Grazie ancora per essere stati con noi. Per i nostri telespettatori un attimo di pubblicità e poi ritorniamo con la nostra rubrica del Memento e torniamo su un altro tema che abbiamo affrontato già altre volte, perché parleremo di salute e di inquinamento, in particolare della presenza dei PFAS nelle nostre acque potabili in tutta Italia tra poco.